Spesso corriamo dietro a miraggi di successo, saziandoci di un rumore che non nutre il cuore. Ma Dio ci chiama nel silenzio della nostra povertà, dove le maschere cadono. Non temere il pianto o la crisi, perché sono crepe attraverso cui filtra la sua luce eterna. Beati coloro che oggi hanno fame di verità, perché non saranno delusi dalle promesse del mondo. Costruire sulla roccia di Cristo significa trovare un'unità che supera ogni solitudine e ogni conflitto interiore. È un miracolo che accade quando smettiamo di fuggire da noi stessi. Non lasciare che il bagliore del potere nasconda l'unico tesoro che resta, la sua presenza in te, il valore che non svanisce mai. Scegli oggi di splendere della gloria di chi ti ha amato. Cammina nella pace, perché il tuo nome è già scritto nell'eternità.